E sei... sei... sei venuta? Sì! Tu dov'eri? Non è? Sì, certo! Tipo sei volte! Grandissima! È stato pazzesco! E tu? No, no, no! Ma ok, è stato forte! Era figo là dietro! Sì! Mi sento in colpa che non vieni mai! No, guarda che vengo sempre, solo che non... non faccio un musical di Broadway come te, sono più calmo! Sono più Charlie Chaplin quando vengo! Tipo un filmuto! Secondo te è colpa degli antidepressivi? Oh, sì, per forza! Sì, se non li prendessi verrei tipo in otto secondi! E allora tu non verresti! E allora saresti depressa e dovresti prendere gli antidepressivi!